A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità della scienza che pensai... A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. A un certo punto ero talmente in dubbio sull'utilità. a un certo punto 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 in dubbio sull'utilità. in dubbio sull'utilità. a un certo punto in dubbio sull'utilità. a un certo punto in dubbio sull'utilità. No, no, no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Bella merda, vero? Appena la cicuta smetterà di essere spruzzata di fertilizzante si sveglierà. E distruggerà tutto ciò che incontrerà, inclusi noi. Grazie a tutti. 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 Livello pesticidi diminuito, 8%. Diamine! Diamine! Grazie a tutti. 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 un altro povero bastardo che ha scelto il nascondiglio sbagliato silenzio c'è un mutante a piede libero qui dovremmo essere al sicuro non dovrebbe trovarci le luci si sono spente l'unica luce che si è spenta qui è la tua amico per sempre sono morto devo ammettere che ne avevo il sospetto e avevi ragione ma addio ehi charles se muoio diventerò anch'io così e ne starò in un angolo a sparare stronzate senza senso difficile saperlo da un lato non hai una memoria polimero neurale ma dall'altro il tuo fisico è stato sottoposto a un alto grado di polimerizzazione quindi sì o no non abbiamo dati sufficienti per saperlo con certezza c'è solo un modo per scoprirlo per questa volta passo grazie grazie i risultati delle analisi delle analisi non sono considerati in sicari e non potenzialmente non è possibile non è possibile non è possibile il più di percento dei casi inizia delle ulteriori analisi una settimana dopo la mia la mia l l'amore con la Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. I crostini ci sto provando. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Si mette male. Dov'è il tizio della pompa? Ci ha mollato qui? Grazie a tutti. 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 Per me va bene. Ma dopo di te... Grazie a tutti. Cazzo è enorme. Come gli è venuto in mente di creare un affare del genere? È stato un imprevisto. Il risultato di un esperimento scientifico azzardato. Voi cervelloni e i vostri esperimenti del cazzo. Esatto. Esatto. A saltare in aria. Perché ci stai mettendo così tanto? Strozzati con i tuoi pesticidi. Strozza. Ecco fatto. Pausa sigaretta. Ah, il contenitore! Il PA-400 è finito! Se non ci inventiamo qualcosa siamo pregati! Tranquillo, l'ho trovato. Guarda, eccolo là. Hai idea della fatica che ho fatto a portarmelo dietro? Merda! Non così! Non la ucciderà! Dovevi farlo esplodere! Cazzo! E adesso? Sveglia! Dobbiamo dare fuoco ai polimeri! La sigaretta! Accendi i polimeri con le sigarette! Ecco! Sì! Mori, bastarda! Porca troia! Stai impazzendo! È infuriata! Scappiamo prima! Aspetta! Da cazzo! La mia gamba! Ehi, fa tutto bene? Sì! È fatta! Merda, i germogli! Alzati presto! La mia gamba è bloccata! Sparagli forza! Ce ne sono troppi! Sbrigati! Ci provo! Se arrivano qui siamo morti! Non devi impegnarti di più! Sono quasi qui! Alzati! Alzati! Ci sto provando! Ci sto provando! Merda! No, no! Aiuto! Levamelo! Resisti! No! Merda! Il cazzo di barattolo! Beh, è già qualcosa! È mutato! Ma non mi dire, Sherlock! Cazzo di gru... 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 Non si può ottenere una buona conquista scientifica senza qualche problema! Solo chi fa sbaglia! Aha! Proprio come me a Petrov! No, no, no. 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 Accesso consentito. No, no, no. No, no. No, no.